Oggi i ragazzi dovranno sopravvivere in una piscina ghiacciata e in una piscina calda Amici, io preferisco entrare in una piscina ghiacciata perché preferisco l'acqua fredda a quella calda scottante E io preferisco la piscina calda perché mi piace la sauna, il bagno turco e tutto il resto E chi arriva alla fine vince mille euro Sì, fratello Stas, entra in una piscina ghiacciata Easy peasy lemon squeezy, vado Timor, Timor, non ce la faccio, non credo di farcela, posso entrare in quella calda per favore No Stas, non puoi cambiare la piscina, vai subito adesso, dai Ok, vado L'acqua è gelata È fredda Amici, voglio che sappiate che in questi tubi scorre acqua ghiacciata Ma ci metteremo anche del ghiaccio Ghiaccio? Amici, siete normali? No, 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 per favore Guardate, qui c'è il ghiaccio, vedete? Ragazzi, è troppo fredda quest'acqua Grafario, non ridere, ora entra nella piscina calda, adesso Nessun problema, mi piace l'acqua calda Calda, calda, brucia, brucia, ti moro l'acqua così calda e impietata, è troppo calda, brucio Mi sconto così ragazzi Raffario, siediti, ho un regalo per te, siediti dai, siediti Amici, qua fa troppo caldo Raffario, guarda cosa ti ho portato, altra acqua calda, guarda, forza No, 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 ti prego, ti prego, Dimon, è troppo calda, per favore Non ce la faccio, non ce la faccio, scambiamo le piscine, per favore, Dimon, mi sento male No, Raffario, non si può solo cambiare le piscine, ma oggi avremo anche sfide con la ruota della fortuna Sì, sì, Dimon, fai girare la ruota della fortuna per farmi avere qualcosa di buono, perché ho molto freddo Ottimo, Stas, sto iniziando a farla girare, andiamo Per favore, qualcosa di buono, vediamo, vediamo, cosa ho preso? Dimon, cosa è successo? Soffiatore di aria fredda Amici, ho già freddo così e se mi soffia addosso sono fregato, no, Dimon No, andiamo Basta, basta, è freddo, no, è freddo Basta, è freddo, è freddo, basta Dai, Dimon, soffia qui, per favore, fa troppo caldo qui dentro Soffia un po', soffiami addosso, per favore No, Raffario, il tuo turno arriverà presto Allora, Raffario, vediamo quanto sei fortunato Cosa c'è lì, Dimon, cosa? Hai ottenuto una stufa calda Allora, Raffario, accende l'iscaldamento a tutta potenza Siete testimoni, amici, è vietato, è vietato, è illegale, sappiatelo, così fa troppo caldo Spegnetelo, spegnetelo in fretta, per favore, Dimon, più veloce Stas, voglio andare da te nella tua piscina E io, Raffario, voglio andare nella piscina calda, vuoi fare il cambio? Per favore, qui fa molto freddo Che sfida terribile Amici, amici, se guardate questo video mettete mi piace Iscrivetevi, sosteneteci un po' Forza, più veloce, non ce la faccio Ehi, piagnoni, smettetela di piangere Stas, ora la faccio a te Dimon, falla girare qualcosa di caldo, qualcosa di buono, per favore Andiamo Finiamola subito, io non ce la faccio più Stas, hai preso il KFC Amici, è davvero forte perché il KFC è piccante E mi scalderò e non sarà così freddo Portami il KFC subito, subito, subito Amici, guardate quanto sono beniziotti Amici, adesso mangio e mi scalderò di sicuro Sono piccanti, ve l'ho detto Buon appetito Sono caldi, è freddo comunque Ehi, Dimon, spegni, forza Sì, Raffaio, è finita Basta, spengo Ragazzi, ve lo dico sinceramente, è stato molto estremo E per la prima volta in vita mia che sento così caldo Ok, ci siamo Anche Raffaio tiene KFC No, amici, questa è una truffa È troppo piccante, non ce la faccio Ho paura di perdere questa sfida Amici, io mi sento molto meglio con il KFC Ridammelo, ridammelo Tieni, Raffaio Amici, guardate Com'è piccante, non ce la faccio È troppo piccante, è troppo piccante Cosa faccio? Non è giusto, mi piaceva tanto il KFC, amico Continua a girare, non parlare, amico Così Qualcosa di buono, per favore Otteni le gomme da masticare Le gomme? Dimon, cosa vuol dire? Sono una gomma Sono gomme alla menta Amici, ci sono delle cicche alla menta Quando le masticate si congela tutto dentro Mettiamo le gomme nella mano E ora, amici, le mastichiamo Basta che sta già facendo freddo in piscina Ma a causa delle cicche farà ancora più freddo Molto freddo, molto freddo Dai, anche io è molto caldo Forza Cambio, andiamo Fa così freddo, amici Raffario Ottiene i Doritos Dagli a me, dai Doritos? Piccanti i Doritos? No, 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 no Non le Doritos, per favore No, no, no È il Doritos più amaro, questo Non voglio perdere questa sfida E devo mangiarli Amici, guardate Guardate, guardate Brucia, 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 brucia Brucia, aiuto Credo sia ora di cambiare turno per Stas Diamo un'occhiata Forza, per favore Qualcosa che mi tenga caldo Stas ha ottenuto la giacca Grande, la giacca Finalmente mi scaldo Fantastico, portala, Dimon Amici, Stas non sa cosa lo aspetta Stai pazzendo Guardate Questa giacca è congelata Sta nel mio freezer da una settimana Fantastico, dai, Dimon Dammela Una giacca congelata Amici, cos'è questo? Non è una giacca È un pezzo di ghiaccio Guardate Oh, oh mio Dio Dimon è durissimo Dimon Non piangere, Stas Devi indossarla Sono le regole del gioco Amici Questa giacca mi farà ancora più freddo Oh, non riesco neanche ad aprirla Oh, amici È troppo fredda Oh, guardate È congelata dentro Non si apre nemmeno Oddio È freddo È ghiacciata Oddio Basta Basta Oh, oh, amici Basta È troppo freddo Oh Raffario Tocca a te Prossimo turno Forza qualcosa di buono amici Voglio rinfrescarmi Raffario Sei stato fregato Cos'è? Cos'è Dimon? Che cos'è? Che cos'è? Hai ottenuto un cerotto al pepe A te il popo non c'è molto E per questo ho messo i guanti Oh, amici Che razza di sfida è questa? Scrivete nei commenti Fa davvero paura No Così lo apriamo Benissimo E attacchiamo il cerotto E adesso cosa faccio? Togliti la camicia per favore La sfida è una sfida Devo vincere mille euro di sicuro Oh, oh, oh Ora va un po' meglio Meglio Allora apriamo così Grande E attacchiamolo Forza, forza, forza Qui Bene E l'altro Qui Non sento niente amici Lo sentirei tra tre minuti Raffario Tranquillo Va bene Aspetto Va tutto bene ragazzi Dimon Cambiamo già il giro velocemente Perché non riesco più a stare In questa giacca Cambiamo Vediamo quanto sei fortunato Oddio forse mi porterà fortuna adesso Amici Stas ha ottenuto Una banana Bene Bene Finalmente mi tolgo questa giacca Mangio una banana Sì ragazzi Amici Adesso brucia tantissimo Fa davvero caldo E brucia Brucia davvero Non so quanto Oh, oh Hai importato la banana Eccolo una banana congelata Perché? Perché è congelata? Hai, è come una pietra Dimon Perché? Cosa dovrei farci? Mangia la stassa Devi mangiarla Dimon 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 Non ce la faccio Non ce la faccio Aaaaaaah Fa molto caldo Brucia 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 Non ce la faccio più Aaaaaah Non ce la faccio Aaaaaah Amici è andato tutto storto E sto molto male Ma potete aiutarmi mettendomi mi piace Ne sarei molto felice E iscrivetevi tutti Forza tutti Sì Rafario ti cambiamo il turno Vediamo Dai Dimon qualcosa di buono per favore Rafario Hai ottenuto il soffiatore d'aria Grazie a Dio Grazie mille Dimon Grazie a te Adesso mi rinfrescherò Perché qui fa veramente caldo Io non ce la faccio più Rafario questo è il tuo turno fortunato Rilassati Qui dietro Sì sì che bello Perfetto sì Basta Rafario Stas è ora tocca a te Finalmente amici posso mangiare questa banana Forza Dimon Vediamo Spero di avere qualcosa di buono Stas Tieni un grosso pezzo di ghiaccio Oh il grande ghiaccio Quanto è grande Così O così Questo grande blocco di ghiaccio Sei impazzito Non posso Non posso È molto freddo Come faccio a tenerlo Tienilo Tienilo Cosa devo fare Cosa devo fare Ah Oh Dimon È troppo freddo Questo pezzo di ghiaccio Aiuto Non posso Amici Restate seduti Vado in bagno Ok Tutto qua Amici Stas Fammi un piacere Perché fa molto calvo Ma lo fai tenere È molto Molto freddo Tienilo Oh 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 Com'è bello Oh Ora la piscina calda E il ghiaccio freddo Fantastico Oh Oh Raffario Dimon sta tornando Lascialo qui Presto Lancialo qui Lascialo Oh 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 Oddio Dimon è freddo È così freddo Dimon Dimon è troppo freddo Bravo Stas Per aver resistito Allora Raffario Cambiamo il giro Oh Qualcosa di buono Dimon Per favore Oh Tieni un secchio Secchio rosso Ma cosa significa Dimon Dimmi dimmi per favore Vedrai Vedrai Raffario Oh Facciamo più freddo amici Ancora un po' E perdo Fa molto freddo Oh Questo significa Un secchio rosso Con l'acqua calda Forza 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 Che cos'è amici È molto calda Scotta Scotta Non lo so Che cos'è Che cos'è Non ce la faccio Hai perso Raffario Hai perso È saltato nella mia piscina L'avete visto Hai perso Hai perso Ho vinto Ho vinto io Ho vinto mille euro Amici È stata una truffa Non è giusto Certo amici Le cose importanti Che Stas papà Abbia vinto Stas papà Se vi è piaciuto Questo video Mettetevi Iscrivetevi al canale Scalzi sulla campanella E ci vediamo Certo amici